Ragazzi vogliamo vedere però chi è il super ospite di questa puntata numero 305 Vediamo insieme il video Non ti accorgi che il mondo cambia anche per te La mia porta è ancora aperta come ogni mito da non rifiutare Benvenuto Franco Pasano Uno dei tanti festival di Sanremo Tanti però ne hai fatti tantissimi Sai cos'era quello? Quello era, l'ho rivisto con piacere, era il Cantagiro La finale del Cantagiro del 92 Perché in realtà quella canzone è per niente al mondo Io la interpreterai proprio a Sanremo insieme a Flavia Fortunato Ma in quell'occasione l'ho cantata, non so se qualcuno di voi l'ha riconosciuta Consiglio a mezzanotte Benissimo Tutti abbiamo riconosciuto Intanto abbiamo riconosciuto questa bella canzone Come solo tu sai fare Veramente tu scrivi delle canzoni meravigliose Senti ma iniziamo subito con Fortissimissimo Come te, come la tua carriera? Beh come quel disco che ho fatto e che non ha tempo E che tra l'altro l'ho portato proprio qui da voi E voi mi avete portato tanta fortuna Perché devo dire che questa trasmissione è seguitissima E che io ho avuto modo di portare in giro le mie canzoni Anche con una veste diversa dai soliti concerti grandi Ma raccontando un po' quello che succede dietro le quinte, no? Delle canzoni E questo è il bello anche Quindi un po' tutti gli aneddoti Tutto ciò che accade Perché nascono delle canzoni Perché poi ogni canzone ha una sua storia È una storia E poi viene completamente memorizzata Con quell'emozione con cui tu la vivi E la presenti al pubblico Ma anche quando ogni volta io canto le mie canzoni Comunque inconsciamente mi torna in mente Il momento in cui magari ho scritto Oppure quello che è stato il gancio Che ti ha fatto partire per scrivere una canzone Senti, ci mettiamo subito all'opera? Cominciamo subito con le canzoni Quelle che proprio più ci piacciono E che più ti appartengono Che senti più tue Perché tu hai un repertorio vastissimo E infatti tu mi hai chiesto con cosa cominci? Eh appunto, ho chiesto prima Ma con che cosa iniziamo? Non lo so, dipende da quello che mi va Tanto come si canta Si canta bene con Franco Fasano Applausi